Buongiorno, focus, bollettino, colture erbacee, aggiornamento. Colza. Come abbiamo visto, la colza deve essere seguita con molta attenzione nelle prime fasi di sviluppo. Abbiamo osservato presenza di fitofagi pericolosi e in alcune zone una pressione forte di altica. Quindi, particolarmente per la colza seminata più tardi, dobbiamo programmare di fare visite frequenti, anche più volte alla settimana, per vedere se ci sono presenze troppo elevate di altica e intervenire tempestivamente. Frumento. Il frumento normalmente si cerca di seminarlo non troppo presto perché temperature elevate possono favorire le infestazioni di afidi che possono trasmettere delle virosi. Comunque ormai è arrivato il momento, le temperature sono scese e ormai è arrivato il momento di seminare il frumento e gli altri cereali autunno-vernini. Attenzione, anche qui si può fare della difesa integrata con la scelta delle varietà. Ci sono varietà più resistenti alle malattie fungine o alcune malattie fungine e quindi la scelta varietale comporta successivamente un diverso approccio alla difesa integrata. È l'applicazione del primo grande principio della difesa integrata, la prevenzione. È arrivato anche il momento di fare le scelte per la difesa integrata in generale. La scelta delle culture, della rotazione, dell'avvicendamento comporta un diverso rischio per le culture dell'anno successivo. Quindi, scegliendo oggi di alternare, ad esempio, dicotiledoni a monocotiledone nel nostro avvicendamento, tendo a ridurre anche la pressione di malattie e di infestanti. Dalla prossima puntata cominceremo anche a dare applicazione a uno dei principi della difesa integrata, cioè quello di verificare l'esito delle scelte di difesa che abbiamo fatto durante la stagione. Quindi cominceremo a rendere conto dei risultati ottenuti valutando il livello delle malattie e dei fitofagi e delle scelte conseguenti che abbiamo fatto. Alla prossima!